Buongiorno, siamo davanti alla discoteca Party, un mito per tutti i giovani polesani, da un po' di tempo chiusa, ma che vede in Luca Guolo, il titolare dell'azienda che ha rilevato l'immobile, il protagonista di questo recupero, che permetterà la riapertura nei primi mesi d'autunno del Party. Tra l'altro, venerdì 27 di maggio ci sarà questa festa anteprima per la riapertura del Party Club, anche per appoggiare la lista Portoviro riparte di Valeria Mantovan. Buongiorno Luca. Buongiorno, appunto come dice caro Leandro, stiamo cercando di ripristinare quello che era intanto via Mazzini, che era un'autostrada nel weekend, e dare un senso di intrattenimento, musica, spettacolo per tutte, non solo per i giovani ma per tutte le età, insomma, ecco. Ecco, tu sei un imprenditore nel settore edile, non solo. Edile però... marittimo, sì, ho un'attività di dragaggio, ripascimenti, però la passione è la musica, come l'avevano i miei nonni nel 1950, quando sono venuti da Genova, sono venuti qui, hanno acquistato la sala Passarella di Fornaci, la prima sala discoteca, diciamo, del Delta del Po. Noi in anteprima stiamo facendo vedere e scorrere le immagini di come sarà il Party Club versione 2022, ma non solo musica. Cabaret, centro congressi, intrattenimento, congressi, esatto, sì, proprio è stata progettata per essere multifunzionale, e cerchiamo appunto di coprire un po' tutte le esigenze e le mancanze. È chiuso il cinema, è chiuso una discoteca, è chiuso un altro cinema, e cerco di dare la risposta a tutti questi malcontenti e le esigenze soprattutto di giovani e non più giovani. Ecco, tra l'altro siamo in campagna elettorale, tutti presenti con Valeria Mantovan. Sì. Che valore aggiunto vorresti portare nell'eventualità sarete eletti? Ma sì, l'attività è una cosa, il valore aggiunto è la mia esperienza imprenditoriale, cercare lo sviluppo economico del paese. Anche nel mio piccolo, aprendo questa discoteca e questa sala, sicuramente porteremo da fuori molte persone da tutti i paesi limitrofi, perché Portoviro è sempre stato questo, dunque ci sarà un ritorno poi nei bar, ristoranti, tutte le attività commerciali prenderanno qualche punto in più, insomma, e spero di contribuire e mi fa piacere per tutta la cittadinanza riuscire a dare questo. È un regalo che farò a Portoviro, un regalo che farò ai miei 6 figli, che dopo spero pian piano vengano su e mi aiutano anche a dirigere tutta questa grande fabbrica. Ci tengo ad aggiungere la società Vittoria Holding e il Party è collegata anche alla Città della Speranza, e ci sarà durante una volta al mese, una volta in 15 giorni, delle serate anche per ragazzi meno fortunati, e stiamo elaborando un progetto per convivere anche con questi ragazzi autistici, e per me questo è un grande valore aggiunto. Io ho un figlio autistico e mi dedico anche per questo. Luca, io ti ringrazio. Guarda, voglio chiudere sul logo Party. Storico Party. Sì, però io che sono un po' più vecchio anche di te, mi ricordo ancora il Little Park. Il Little Park, il Little sì, Park, sì. Si sono incontrati i miei genitori, e se venivi mezz'ora fa è venuta una signora molto anziana con il bastone, che era la proprietaria e la moglie di chi ha ideato prima la Balera all'aperto e poi il Little Park. Quindi lunga vita al Party. Lunga vita al Party dagli anni 60 ai giorni nostri.